Lui si chiamava Jimmy Reed, questa è una bellissima storia d'amore e come sempre ha i suoi finali un po' particolari Pensate che questa è una canzone negli anni 50-60 nei club quando venivano a suonare questi musicisti nel contratto ci stava che prima della fine della serata dovevano fare questa bellissima canzone perché era una canzone molto, molto, molto veramente bella melodica ma un blues classico di Jimmy Reed Prego maestro Grazie a tutti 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 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.